Zovin, i mi contenti dal Sabita. Puor, i mi contenti dalla In. Vip, i mi contenti dall'Aria. I soi usà al mal dal Sabita. Mi sossò in una barchetta sull'Emene, e il burì e il zere veuto. Tutti fa festa e mi so, meso nuovo sul cuor dell'Emene, scaldo e mestrassi al sol de veuto. All'inizio dei 45 i bombardamenti e i rastrellamenti dei tedeschi, come più volte detto, non riuscirono a fiaccare la voglia di rincorsare e aprire il nuovo e alla cultura i compaesani contadini. Pasolini fece un po' l'esame delle tante iniziative fino al febbraio del 45. Scuola privata di San Giovanni, scuola privata di Casarsa, la compagnia di arte e spettacoli vari, il coro, la scuola del Casel, disse per esempio che il futuro era, che il friulano era una lingua e non un dialetto. Io scrissi i primi versi in friulano, dice l'autore stesso, ricordando gli inizi, a Bologna, senza conoscere neanche un poeta in questa lingua e leggendo invece abbondantemente i provenzali. A metà voi là, a distirate i bars, gli intimeli blanci, si insoi, a svuale intorno gli oduli, i fis, sotto so, biel su pion, a guardi senza piovilis, anche smettiali sospiondis, gintiù pies portenon el mon. Ci fece capire cos'è una lingua al pari dell'italiano, del francese, del catalano, eccetera. Il professore, quel giorno, ci fece scrivere un pensierino in friulano e pubblicò i migliori in un libretto che intitolò Strollywood di K. Dalaga. Anche lui è uno dei fondatori della poesia neodialettale italiana, nel senso che dopo di lui la poesia dialetto diventa una poesia che non è da meno di quella in lingua. La domenica pomeriggio del 18 febbraio 45 ci trovammo nel cortile di Bazana, dove c'erano, oltre a Pierpaolo, Nico Nalmini, Pina Calzi, professore De Rocco e Tramontin, molte altre persone, e noi giovani che lo seguivamo. Il professore ci disse che quella domenica era diversa da tutte le domeniche precedenti e che doveva rimanere storica. Chiamò pomposamente la nuova creatura Accademia di Lenga Furlana. Avrebbe scritto il motto: O Cristian Furlano, plen vivecia salut. In realtà il friulano di Pasolini era una sorta di lingua delle vacanze, quelle che da ragazzo trascorreva a Casarsa. Comunque, egli si trovava in presenza di una lingua da cui era distinto. Una lingua non sua, ma materna. Non sua, ma parlata da coloro che egli amava con dolcezza e violenza, e coloro che egli amava con tutto se stesso, altri non erano che i ragazzi, i giovani contadini di una terra che aveva adottato. Testimonianza di questo amore è La meglio gioventù, immenso poema dell'adolescenza. In questo consiste la classicità pasoliniana, nell'aver dato della giovinezza una rappresentazione universale che sfida tempo e spazio. Di tanti robis chi sai, in sin tal colpo ma una, i suoi soli, vi, d'andunà, col quar cal si consuma. I stai un momento tal'erba ad arrivare, tra i lens nus, poi giamini, e vai sotto il nulla, e vi con la mezzo del tuo.